Io la verità, ho un giovane che vorrei farvelo vedere Come hai un giovane? Tuo figlio? No mio figlio, sicuro che ce ne frega quello Tu vuoi vedere una cosa? Noi siamo qui La verità non mi ricordo come si chiama Come? Io la porto a presto Ma non mi ricordo Scusi E tu quello che lo devi chiamare Ehi senti, ciao, vieni qua, stati qua Ma dai facciamo, Paolo, lasciamolo farse No, perché non mi ricordo Allora, scusa, scusa, vieni qua Vieni Scusi che passi davanti alle telecamere, non fa niente Questo è un giovane che la verità me lo porto a presto Perché certe volte per non portare la chitarra, la batteria, lo strumento C'ho questo qua che mi fa tutto Come ti fa tutto? In che senso? Tu prima hai detto a me della calzone, grande, grande, grazie Hai beccato, ma che cosa vuol dire che ti fa tutto? Beh, non esageriamo Ma fa tutto nel senso degli strumenti Ah, strumenti musicali Ecco perché tu devi fare la sigla al suo programma Perché hai lui Sì Come si chiama innanzitutto? Come ti chiami? Roberto Berlusio Roberto Berlusio Ma date che dice, vabbè, la Cristiana dice Che ce ne fregano, ecco perché non va là È lo stesso Lui si chiama Ho capito, lui si chiama Dopo che si chiama Mi raccomando, non mi fai fare brutta figura Adesso fai grande, grande, grande La sai fare tu? No, bellissimo Eh, l'unica canzone che ho già fatto Che canzone sai fare? La lambada La lambada La lambada Per esempio, chi vuol ballare la lambada? Tu Volete ballare la lambada? Fai sentire la lambada Sì, che c'è la lambada No, scusa Ha sbagliato disco Questa è la londananza Ho spendo il numero da sbagliare Ha sbagliato tasto Scusa Questa è la londananza Ce ne so Devi fare la lambada, non la londananza Scusa, ma come tutti i cd che si rispettano Non c'è un elenco Numero 6, la lampada Allora Vai Bravo, bravo Ordinario Non sei da parte No, fai il padrino Padrino Proprio il padrino originale Quel con Marlon Brando Non lo sai? Non lo sai Tu fai quel con Marlon Brando Non preoccupare Non inizio così Vabbè, vedi, dici tu Vai tu Vai Vabbè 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 Noi, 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 noi. Allora, ultimo brano, fai uno fuori, quello proprio che, il più forte proprio, il silenzio, il silenzio, il più forte è il silenzio, più forte è il silenzio, noi non ci dobbiamo dormire, dovete andare a fare la gottata, mezzanotte e mezzo, non devo stare la, ma scusa, non hai un elenco, scusa, è il cd in tasca, madonna del cartel, pure l'elenco io se la porto a presto, l'ave marì, madonna, che dici, scegliamo qua, Romagna mia, dottor Zivago, vabbè, vedi quante musiche, va a pensiero, pure in la bocca, pure in la bocca sai, un pezzettino, un pezzettino, così, solo va a pensiero sai, vabbè, se brava a pensiero va, macarena, novità, macarena, novità, macarena, ciamane, novità dal 96, ma che novità è, è vecchia, è vecchia, allora non è natale, sai, va bene natale? si, no, apposta, dindondon, o tu scende se, eh, dindondon, adesso come è, Romagna mia, romagna mia, fai un mix, così chiudi, romagna mia, non, senti, Roberto, a me da sentire, tu scendi dalle spelle e dindondon, direttore artistico, tu scendi dalle spelle, dindondon, salutiamo col Natale, saluta col Natale che stiamo, eh si, Roberto Verruso, allora, fai un mix, dindondon e tu scende dalle spelle, non si imbrighiamo però eh, mi raccomando, come cominci, con che cosa? tu scende dalle spelle, tu scende dalle spelle, e per non fare segno a me, tu scende dalle spelle, tu scendi dalle spelle, allora, presenta il brano, tu scendi dalle spelle, canta, suona, Roberto Verruso, orchestra, Roberto Verruso, buon ascolto, buon ascolto, bravo, così, la presentazione più e la presentazione più grande. e la presentazione più grande. e la presentazione più grande. brava! blog conserva questo, quando vieni insieme, portalo sempre appresso, capi? complimenti! sei fortunato eh? se ti dovesse servire l'orchestra hai Roberto Verruzio ricordati che sembra una cosa così commentavo sfrutta due canali quello nasale e quello gutturale e addominale quindi riesce a fare questo suono simultaneamente abbiamo scoperto un altro talento sei fortunato che ti ho detto io? quello farò la strada grazie a tutti